Musica Sinistra 6, 50, meno molla col gas Sinistra 5 subito, destra 6, 300 Abri, tornante sinistro, sporco, taglia 50 E' sporco eh Blu, stai sinistra, destra 3, chiude 2 50 Sinistra 2, taglia tutto 50 Ritarda tornante destro, 30 Accenno destro E destra 3 più, tieni 30 Ritarda tornante sinistro, chiude fine 10 Destra 3, 30 Destra 4, 30 Sinistra 4, tieni Subito Destra 3 più Subito Sinistra 2, tieni E destra 4, meno 50 Destra 3, sale E Sinistra 3, meno Chiude 2 Chiude 2 50 Destra 3 Destra 3 Subito Sinistra 5 E Destra 6, lascia 50 Al box, frena Destra 4, chiude 2 Chiude 2 30 Sinistra 2, lunga gira 20 A rovescio A rovescio Ritarda destra 3, lunga Tieni Subito Sinistra 2, lunga sporca Apri, non tagliare E sporca E Destra 5, taglia Sinistra 6, lascia 30 Stai sinistra Sinistra 3 Subito 3 Destra 3, lunga Stai sotto Subito Sinistra 4, tieni Subito Destra 3, sporca Ricordati Sotto Centro Molta attenzione Al tetto Destra 4, sporca Subito Sinistra 5, sconnessa E 20 Sinistra 3, lunga Sporca Sinistra 3, lunga Sporca 20 Destra 3, chiude 2 Ritarda La E sporca Sotto Centro vista Ritarda Tornante sinistro Pulito 30 Destra 5, 50 Ritarda Inversione destra Bravo Bravo 100 Sinistra 6 In sinistra 3, lunga 30 Sinistra 6 30 Destra 4 Subito Sinistra 4, tieni E destra 4 Lunga, lascia Poi chiude Lunga, lascia Poi chiude Subito Sinistra 2, lunga Tieni 2 20 Destra 3, vai Sotto 50 Destra 4 E sinistra 5, lascia Subito Ritarda Sinistra 3, lunga Chiude Lunga, chiude Il 3 50 Sinistra 6 20 Sinistra 6 E destra 5, lascia 30 Destra 3, lascia 3, lascia 30 Poi meno Occhio destra 2 Occhio interno Subito Sinistra 4 Le due mani sul volante 20 Destra 4, tieni 20 Sinistra 4, lunga 50 E' sporca Porco Dio Destra 4, lunga Ritarda 50 Sinistra 4 30 Un po' meno Gabriele Sì Destra 3 Subito Sinistra 3 3 Subito Destra 3, lascia 20 Anticipala questa Sinistra 3 30 Sinistra 6 30 Destra 4 Lunga, chiude Diventa 3 E' la tua curva Ma attenzione Ok Sì 20 Chiude Sinistra 3 Sporca 3 Sporca Stai a sinistra Stai a sinistra Ok Subito Destra 3 Tieni 20 Sinistra 4 Subito Destra 4 20 Sinistra 4 30 Con calma Destra 5 50 Scicana Entra a destra Meno male che entra più piano di me Sinistra 5 20 Molta attenzione Destra 5 Sudosso E destra 6 E sinistra 5 200 Ritarda a destra Tornante a destra Scusa Stacca Stacca Subito Tornante a sinistra Subito Tornante a destra Con calma Gabri 100 Tornante a sinistra 100 E rotto Delicato Destra 3 Subito Sinistra 3 Subito Piano Gabri Subito Destra 4 Lascia 10 Tornante a destra 10 Sinistra 2 E destra 4 Sporca E tornante a sinistra Sporco Occhio qua Occhio 100 Tornante a destra Sporco 50 Ritarda a sinistra 2 Lunga Delicato 100 2 Lunga 100 Destra 5 50 Destra 6 Doppia 100 Destra 6 100 100 Molta attenzione Frena Destra 3 20 Dentro Sinistra 4 50 Sinistra 4 Stai largo 30 Subito Destra 3 Sinistra 4 Meno Destra 3 Taglia E Sinistra 3 E destra 3 E sinistra 4 Lunga Lunga Apre 30 Qua lo sporco Molta attenzione Qua Gabriele Frena Brutto Terra Destra 3 Frena Lascia la seconda 100 Stai sinistra Sinistra 4 Lascia 50 Destra 3 Più 50 Sinistra 4 Doppia 30 Destra 4 Molta attenzione Destra 4 Stai a destra 10 Sinistra 5 Spurca Bravo così 100 vista Meno qua eh Sì Ritarda Destra 4 Doppia Chiude Subito Sinistra 3 Metti la terza Ok E poi la seconda eh E destra 3 20 Non tagliare Sinistra 4 Lunga Doppia Subito Piano Destra 5 30 Adesso frena Sinistra 3 Spurca Subito Destra 3 Spurca Piano E destra 3 Lunga Tieni Modena Subito Frena Tornante sinistro Stacca prima Bravo Gabri Compressione Spurca Sinistra 3 Metti la seconda E non tirare le marce 20 Tornante destro Porco Dio Adesso con calma eh Sì sì E sinistra 5 E destra 5 Lascia 100 vista Destra 3 Pre Gabri Sì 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 Subito Sinistra 4 Doppia taglia Doppiare questa qua 50 Molta attenzione Giù Sinistra 5 Sconnessa 50 Stare sinistra Sinistra 5 Sutto Destra 3 Più sporca 30 Sinistra 4 Tieni subito Destra 3 10 Scusami 30 Vai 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 Sinistra 3 Lascia E Destra 5 Subito Sinistra 3 Meno 3 meno Subito Vai Destra 3 Taglia 20 Sinistra 4 Doppia 10 Sinistra 4 E Molta attenzione Destra 5 E sinistra 4 Subito Destra 2 Piano Gabri Sì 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 30 2 Destra 3 Tieni subito Sinistra 3 E Destra 4 Tieni 20 Molta attenzione Molta attenzione Destra 4 E sinistra 4 Tieni Grande Grande Cazzo Calmati Sì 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 Bravo Gabri Hai fatto anche un bel tempo Hai fatto come me l'anno scorso Mi sembra Bravo Gabri Cazzo Finalmente Bailì Grazie a tutti